Ciao, sono Davide Di Fabio del ristorante Dalla Gioconda di Gabicemonte, progetto che è nato nel 2021 esclusivamente come ristorante per poi ampliarsi anche con delle camere, quindi un'idea di albergo diffuso all'interno del borgo. Siamo all'interno di un parco protetto affacciato sull'Adriatico. Io sono di origini abruzzesi, ho frequentato la scuola alberghiera a San Benedetto del Tronto nelle Marche. Una mattina sotto al banco di scuola trovo questa rivista che parlava appunto dell'Osteria Francescana di Massimo Bottura. Aveva appena preso una stella Michelin, mi innamorai della sua idea di cucina. Finita la scuola decisi in inverno di mandare un curriculum e dopo 15 giorni ho iniziato a lavorare all'Osteria Francescana. Dal star via 1 anno e mezzo, 2 anni, ho iniziato nel 2005, ho finito nel 2021, quindi sono stato lì 16 anni. Quindi nasco in Abruzzo, lavoro per tantissimi anni in Emilia e ritorno a metà strada, al confine proprio tra le Marche e l'Emilia Romagna. Il risultato di tutte queste esperienze mi ha portato a sviluppare un piatto che oggi vi racconterò, la zuppiera di pasta e pesci dell'Adriatico. La zuppiera cos'è? La zuppiera parte dall'idea del brodetto. Il brodetto è una preparazione che nasce sulle barche dei pescatori, quindi tutto il pesce che non veniva venduto veniva utilizzato per fare questa preparazione che poi era il cibo della ciurma. Finito di mangiare il brodetto, o te lo tieni da parte, te lo mangi il giorno dopo, oppure viene filtrato tutto il succo e viene utilizzato come condimento per la pasta. Quindi, coniugando queste diverse tradizioni, è nata la zuppiera. Sono 7 tipi di pasta che vengono cotte prima in acqua e poi vengono finite dentro a questo brodetto di pesce che viene filtrato e poi alla fine viene mantecato con olio extravergine di oliva, della buccia di limone e un pochino di crema di legumi. Il recupero dove nasce? Il recupero nasce nelle case di campagna, perché una volta davvero non si buttava niente, quindi arriva a un certo punto in cui ti ritrovi diversi tipi di paste utilizzate, che magari hanno una a 12 minuti, una ne ha 8, una ne ha 7, una ne ha 6, e lì si sta sempre attento, ma non mi combaciano mai i tempi di cottura. In realtà è bello, stimolante ed è anche divertente utilizzare delle paste che hanno anche 2-3 minuti di cottura differenti, appunto per creare questo gioco delle diverse masticazioni. Quindi partiamo dal fusillo, che è quello che rimane leggermente più al dente, fino ad arrivare allo spaghetto quadrato, che invece è quello più scotto. Nel mezzo ci sono le mafaldine, i ziti, la gramigna, le fettuccine e il cavatappi. Quindi da un'esigenza domestica di utilizzare tutti questi vari formati di pasta siamo arrivati a portare questo piatto nell'alta cucina. Nel brodetto i pesci li mettiamo interi, ma Enrico Picari, il mio sous chef, ha l'accortezza di togliere le branchie, l'intestino e il sangue in modo tale che il brodetto non risulti amaro. Come si prepara? Io parto da una base di olio, aglio, prezzemolo, un pochino di cipolla. Faccio rosolare, appassire leggermente, non voglio la tostatura, no? Deve essere il sapore, il profumo del mare e del pesce che prevalgono. Quindi una volta che l'olio si è profumato di questi odori, aggiungo una piccola quantità di crostacei, possono essere canocchie. Se ho delle mazzancolle e ne utilizzo solo la polpa, ho delle teste in esubero, quindi vado ad aggiungere queste teste di mazzancolle e poi alla fine adagio sopra tutti i vari pesci. Il pesce non voglio che rosoli, non voglio che cambi di sapore, deve rilasciare piano piano i suoi umori, i suoi sapori. Per il brodetto si utilizzano tutti questi pesci molto piccoli, ma più grandi del pesce di Paranza che si utilizza per la frittura. Quella taglia lì solitamente è una taglia di pesce che non viene mai venduto, non viene mai utilizzato perché è ricco di spine, ma proprio lì
nelle spine, nell'essenza sta tutto il sapore del pesce. Nella zona in cui sono io, quindi nelle Marche, io riesco a trovare gli scorfanotti piccolini, le linguattole, il ghiozzo, le mazzole, piccole rane pescatrici, delle tracine. Qua su tutta la costa adriatica è molto famosa per le poverazze, queste vongole piccoline molto saporite. Io ne aggiungo sempre una manciata all'interno perché danno una parte sapida e intensa. Poi vado a coprire con un pochino di passata di pomodoro, un pochino di pomodoro fresco tagliato e poi do una sfumata col vino bianco, lascio evaporare, copro con acqua, ghiaccio e da lì parte la cottura. La cottura deve essere lenta. E io lo faccio cuocere al massimo per un'ora. Qual è l'indicatore? Devi staccare un pezzettino di polpa dal pesce. Quando questa polpa ha perso completamente il sapore, nel momento esatto in cui ha perso il sapore bisogna fermare, altrimenti se va in cottura oltre con il pesce all'interno, il brodetto diventa amaro. Quindi a quel punto lì si filtra tutto, ok? E si ottiene questo brodetto. Quindi una volta che abbiamo estratto tutti gli umori, rimane questa polpa che in sapore ha dato tutto al brodo e non può essere utilizzata. Perché utilizzo il pesce intero? La tradizione insegna da sempre che il brodetto si fa col pesce intero, non poter utilizzare solamente le lische o le teste, perché ti manca tutta la parte della polpa che dà anche dolcezza. Una volta che abbiamo ottenuto questo brodetto filtrato, lo andiamo a rimettere una seconda volta sul fuoco, ma senza pesci. Quindi lo andiamo a ridurre e a concentrare di sapore. Per la crema di legumi utilizzo un pochino di ceci, un pochino di fagiolo bianco. Hanno carattere ma sono delicati allo stesso tempo e si sposano molto bene, anzi il legume cotto e l'olio extravergine di oliva risaltano tutte le qualità del pesce, dei crostacei. La crema di legumi che vado ad aggiungere all'interno serve semplicemente a legare leggermente il tutto e renderla un attimo più cremosa, perché il brodetto, come dice la parola stessa, è un brodo, non è una zuppa che ha una sua densità. Io la pasta non la vado a cuocere esclusivamente all'interno del brodetto perché non voglio che tutto l'amido si trasferisca all'interno del brodetto e quindi si crei una consistenza e una viscosità diversa. La parte, diciamo, cremosa gliela do con questa crema di legumi. Una volta che abbiamo il brodetto che è stato già ridotto al nostro gusto e alla nostra intensità, andiamo a legarlo leggermente con una piccola parte di crema di legumi. Lo andiamo ad emulsionare con un frullatore a immersione, mettiamo tutto all'interno di una casseruola e lo portiamo a un leggero bollore. Nel frattempo buttiamo la pasta, la cuociamo per metà tempo in acqua salata. La andiamo a scolare molto bene, finiamo la cottura per l'altra metà del tempo all'interno di questo brodetto. Dopodiché iniziamo a girare con un cucchiaio. A mano che scende di temperatura andiamo ad aggiungere olio extravergine di oliva, un po' di scorza di limone. Poi andiamo a inserire il tutto all'interno di questa zuppiera di ceramica. Chiudiamo col coperchio e lo andiamo a servire al tavolo con dei pesci crudi che danno un'altra masticazione e struttura al piatto. Allora, vi ho raccontato una storia delle tradizioni locali dell'Italia, cioè questa è proprio l'essenza dell'Italia, le varie tradizioni messe insieme. Ora, provateci anche voi, ovunque voi siate nel mondo. E se volete assaggiare la mia pasta, la mia zuppiera, vi aspetto tutti a Gabice Monte, tanto è uno di quei piatti che non tirerò mai via dal menù. Ci vediamo presto, un bacione a tutti, ciao!